La carovana rosa del Giro d'Italia correrà anche sulla ciclopedonale Via Verde della Costa dei Trabocchi, ufficialmente inaugurata nei giorni scorsi al Lido Saraceni di Ortona e consegnata alla comunità. Dei 43 km di tracciato che uniscono i comuni costieri della provincia di Chieti da Vasto a Ortona, il tratto che attraverserà la carovana rosa in questa 106esima edizione del Giro d'Italia sarà quello compreso tra Fossa Cesia e Ortona. Presente al taglio del nastro anche Enrico Di Giuseppe Antonio, sindaco di Fossa Cesia, che al TG8 ha parlato della trepidante attesa del suo comune per la grande partenza del Giro d'Italia fissata per il 6 maggio. Enrico Di Giuseppe Antonio, sindaco di Fossa Cesia, l'inaugurazione della Via Verde della Costa dei Trabocchi è stato un momento importante perché Fossa Cesia aspetta con grande gioia il 6 maggio, giorno in cui ci sarà la grande partenza del Giro d'Italia. È tutto pronto nel vostro comune? Tutto pronto, intanto quell'altro giorno, giovedì, mi sono commosso avendo fatto un po' un percorso della mia vita nella provincia, consigliere, assessore e presidente. Oggi c'è una pagina di storia da scrivere, che è il Giro d'Italia, che è la grande partenza del Giro d'Italia. Saremo in Mondovisione, tutto pronto, abbiamo nei particolari curato tutti e tutto. Naturalmente devo dire grazie a chi, rappresentando le istituzioni, ha lavorato per fare in modo che questa esperienza sportiva e popolare possa essere il volano di lancio del turismo abruzzese, e se sviluppiamo il turismo diamo prospettiva ai nostri giovani, perché i giovani vogliono investire nel turismo e significa futuro. Il passaggio della carovana rosa sulla Via Verde sarà accolto anche dal sorriso di Alessandro Fantini, protagonista del murale di Scugio che ritrae il campione frentano, originario di Fossa Cesia e prematuramente scomparso, che l'artista ha dipinto sulla sua atala nell'opera che fa parte del progetto Muri Parlanti, finalizzato a impreziosire con murales d'autore il tracciato della ciclopedonale della Costa dei Trabocchi.